Dio fa minchia e tutto, adesso vanno in profumeria, adesso vanno in profumeria, ma che cazzo vuole? Ma che minchia di profumo vuole? Adesso la faccia sempre con i papi, non mi mi chiate tutti, minchia, Dio fa... Questa va in profumeria, ma che cazzo di profumo vuole? Ma che minchia di profumo vuole? Ma Fabri ti sei ripreso, sappi che sarai su tutti. Fabri, com'è? No, ma non fa sì. Sei su YouTube? No, un po' meglio. Gli hai detto? No, ma non me, Fabri.